Salve a tutti, oggi parleremo di bruxismo, la sgradevole abitudine di digrignare i denti durante il sonno. È molto diffuso tra gli adolescenti e negli over 30 e per di più coloro che ne soffrono sono ignari del problema sino a quando non si recano dal dentista. Un piccolo trucco per scoprire se in questo momento soffrite di bruxismo è quello di passare la vostra lingua su entrambe le guance. Così. Se percepite due strisce è evidente il sintomo del disturbo. Attenzione, perché l'assenza assoluta non può darvi la sicurezza di essere alla scappata. La routine è quasi sempre la stessa. Dal dentista vi viene illustrato il problema come un'eccessiva tensione da parte della vostra muscolatura masticatoria, tale da consumare i denti, e nel tempo stesso vi viene consigliato il bite, di cui parleremo dopo. Consiglierò dove poter acquistare il miglior prodotto al minor prezzo. Sul calcolo di due arcate dentarie viene costruita una sorta di paradenti che applicherete nelle ore notturne e vi impedirà di continuare a digrignare. Questo è il bite. Pochissimi dentisti però, e di questo voglio parlare, assieme al calco per il bite, vi consigliano un percorso davvero efficace da affiancare all'uso del bite stesso. Quindi dalla sana ginnastica allo stretching per la vostra muscolatura affaticata dall'eccesso di lavoro. Un recente studio ha dimostrato la correlazione tra la regione cranio-cervicale e la temporo-mandibolare, ovvero l'articolazione coinvolta nel bruxismo. Il bruxismo è spesso collegato a stati di forte tensione emotiva e di stress. È un riflesso naturale. Ad esempio, quando siamo arrabbiati tendiamo a serrare la mascella. Quindi il primo passo da fare è lavorare sulle tecniche di rilassamento, specialmente sulla respirazione. Prendetevi del tempo per voi durante il giorno e provate a ripetere qualcuno di questi accorgimenti che sto per suggerirvi. Sdraiatevi su una superficie rigida, come il pavimento, rivolgendo lo sguardo al soffitto. Chiudete gli occhi e poggiate le mani lungo il corpo. Abbassate il mento come se voleste stringere una pallina da tennis. Così. Prendete aria con il naso e soffiatela lentamente e dolcemente con le labbra, limitandovi a sentire cosa succede nel vostro corpo. Ripetiamo. Mento. Prendete aria dal naso. Soffiatela dolcemente con le labbra. Bene, ascoltate il vostro corpo. Un altro esercizio molto semplice da eseguire è quello di lasciare cadere la lingua sulla mandibola e concentratevi sul viso. Cercando di eliminare tutte le tensioni date dall'espressività del volto. Cercate di fare questo esercizio almeno 10 minuti al giorno e pian piano lavorate sulla vostra resistenza e sulla durata. Un altro esercizio da fare è semplicissimo. La sera, quando tornate a casa, sedetevi davanti allo specchio e iniziate ad aprire e chiudere la vostra bocca in maniera lenta e sempre graduale. Non serrate mai i denti, fiorate le labbra in questa maniera. Guardatevi con attenzione. Potreste notare che la mascella tende a non chiudersi in maniera simmetrica con la mandibola. Correggete quindi questa deviazione cercando di creare un movimento preciso e regolare. Sbizzarritevi poi eseguendo tutte le smorfie che riuscite ad immaginare. Sono un ottimo modo per risvegliare la muscolatura del viso, ricordandole che si può lavorare tutti assieme, che non è costretto a coinvolgere solo i muscoli della masticazione. Questo vi porterà anche a sorridere, che come sapete fa bene alla salute. È importantissimo, evitate di masticare le gomme, che stressano il lavoro di masticazione. Non vi aiutano davvero ad allentare la tensione, non diminuiscono il senso di fame. Piuttosto, se sentite un impellente bisogno, dedicatevi al consumo di caramelle senza zucchero, a patto che non riusciate a frantumarle. Grazie per aver seguito questo tutorial. Il prossimo tutorial parlerà di bite, cosa sono, a cosa servono e dove potrete acquistare un ottimo prodotto al miglior prezzo. Grazie a tutti e buona giornata. Ciao!